Ho vissuto il peggio che il mondo possa forgiare, ciò che è tessuto dalla vita indifferente, inquietante, in un sussurro, la preghiera dei morenti. Ho contemplato il tutto facendo a pezzi, nel mio cuore, l'interesse per la vita. Per essere sciolto e lontano dalle mie speranze, non resta niente adesso. Perché vivere allora? Quell'ostaggio che il mondo tiene prigioniero dando la promessa che sono ancora vivo, quella speranza di una donna, la fede pura nel suo amore immobile che ha celebrato in me la sua tregua. Con la tirannia dell'amore se ne sono andati. Dove? Come posso rispondere? Sono andati via, dovrei rompere il famigerato patto, questo legame di sangue che mi lega a me stesso. In silenzio, devo farlo. Quanto caldo questo intervallo selvaggio di zona boscosa. L'amore di sicuro ha respirato qui. E questo dolce letto di landa, mia cara, si gonfia, si affonda con lieve carezza, come ad averti ancora più vicino. 8 primavere sono volate da quando l'ultima volta giacqui sulle colline di landa della corsia del mare del Quantock, laddove suoni calmi dalle nascoste reels galleggiano qui e lì, come cose per strada, e in alto sulla testa la lodola stride. Nessuna voce per ora ha reso l'aria essere musica col tuo nome, ancora perché? Perché quello sguardo che chiede, quell'intenso sospiro, quel senso di promessa in ogni luogo. Amata, volò il tuo spirito? Come quando una madre esplora il segno rosa sul bambino a lungo perduto, ti incontrai, ti amai, dolce fanciulla, perché colei che a lungo avevo amato prima, così profondamente ero stato incantato. Non è stato da allora il suggerimento dell'amore profondo? Non è stato mai più il sussurro dell'amore senza sosta come il gentile fragore? Unica voce, quando le altre voci dormono, cara, sotto canzone, nell'ora del clamore. Il gelo adempia il suo ufficio segreto senza l'alito del vento, un gufo si capovolge, il suo grido nella notte ultimo immenso, tutti riposano, io mi do a questa solitudine che incoraggia il delirio, lui è solo accanto a me nella sua culla, il sonno ristoratore di mio figlio è così tranquillo, tanto che sento il pensiero con i suoi estremi e rari silenzi, mare, colline e bosco, vicino a questa città, mare, colline e foresta, con la vita quotidiana, impercettibile come i sogni. La fiamma blu, ancora a casa, non trema più. Solo quel nastro interrompe la calma, ancora agitando sulla staccionata, al suo dimenarsi nella calma di questa scena, dà una somiglianza alla mia vita, assume una forma amichevole, il cui fragile fiammeggiante fa un giocattolo di pensiero e viene interpretato a modo suo per l'anima che cerca in ogni cosa uno specchio di se stesso. Queste erano alcune poesie di Samuel Taylor Coleridge, nato nel 1772 e morto nel 1834. È stato un poeta, critico, letterario e filosofo britannico, tra i fondatori del romanticismo inglese, in particolare per la cura e la pubblicazione nel 1798 del volume Ballate liriche, Lyrical Ballads. Tra le sue opere più celebri si ricordano il poema narrativo La ballata del vecchio marinaio. La reputazione di Coleridge come poeta si basa principalmente su 3 opere, La ballata del vecchio marinaio, Christabel e Kubla Khan. Dal punto di vista letterario, La ballata del vecchio marinaio sembra alludere alla vita e allo scopo dell'artista, colui che dopo essere stato allontanato dalla ricerca della verità, viene salvato dal potere dell'immaginazione e torna per narrare la storia ai propri simili. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixto.